Minchio, è arrivato... ho il mio Toll Ho il mio Toll! Si può camminare così Ma io sono i suoi tamburi Ok No, i tamburi M'hai ucciso Cento e quattro, come dico Chiama il resto, per favore Oh, sei fatto malissimo Tuo amico E' finito il mio skidboard Ok, ecco qui Possiamo andare a skidare, guardati Vieni qui, bello Vieni qui E' morto Ok, Fede Fede, guardami, dove sei? Sul tetto Oh my god Il cazzo che mi sto parlando e mi sta insultando L'ha coltellato, c'è il coltello del sangue Lo sto coltellando ancora Oh mio Dio, sono un assassino Oh mio Dio, mi sta saccare Levati Tecno, levati, ci penso io Sparami Fantasma Sparami Fantasma Ma vedi, dov'è? Abbiamo perso uno della gang Torno indietro, torno indietro Vieni qui, bello E' morto Facciamo una... Facciamo una vettina paura Cazzo, non ce la faccio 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 Nooooo, bravo, Iur Per di aver fatto la foto Tra quanto tempo responi, Fede Sono nel sole E' triste Dietro, dietro Dietro Lui, lui, è segui questa linea, segui questa linea Luca, segui davanti a te avanti, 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 eee stop, ecco quindi in questo incrocio qua, in questo incrocio qui ahahahah vaffa il culo d'accordo sono... ahahah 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 cosa abbiamo scoperto qui? magari il camioncino di boss italiana oh no che tu ferravi ah quanto? a una bullezza a una bullezza a un uomo non temi che male un uomo si vediti la sul porto si no no, non voglio cadere ahah ahahah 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 un certo buon seatone Sono morto Madonna ma che... Oh cazzo lago ho spaccato un vetro Ma merda Spacchiamo i vetri dell'ospedale Vandalizziamo l'ospedale